In qualità di sindaco eletto alla guida del Comune di Bramana, giuro di assolvere al compito assegnatomi con responsabilità, diligenza e trasparenza, a servizio di tutti i cittadini, in osservanza delle leggi dello Stato e di osservare lealmente la Costituzione italiana. Mi permetto di di osservare la fascia, anche se abbiamo già visto che l'impegno di spesa sarà fare una fascia nuova, è un po' troppo piccola. Grazie a tutti, se permettete vorremmo dire due parole. Cari concittadini